La produzione è alla ricerca di comparse per una nuova ed importante pellicola horror Ed è per questo che le vittime dovranno personificare improbabili zombie pagliacci, zombie feticisti e persino zombie vegani affamati di banane Oh no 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 Io questa la faccio di spalle Buongiorno Non ci metto la faccia in questa puntata Ma lei conosce la Zumba? La Zumba si la conosco perché ho visto, però io ballo in discoteca Posso vedere come balla? Fai battere le mani a tutta la... le equip Nooo Anche noi Eeeh Ma non si balla così dal 600 credo Fagli levare un attimo la parrucca, vorremmo vederla senza E' cambiata solo la tinta Ognuno di questi zombie che noi andiamo a cercare, questi zumbi Avrà delle specifiche, delle particolarità Molto rapidamente Perché l'essere umano è diverso dall'altro essere umano E quando diventa zombie sono tutti uguali Allora noi abbiamo deciso di mantenere queste sfumature Lei è un pagliaccio che sta andando alla festa di compleanno del figlio di Bruce Willis Facciamolo con un piccolo accento emiliano romagnolo Sono il paliasso Sono un pagliaccio Un paliaccio No, so, so, paliasso Un po' più energia Sono il paliasso Sono un paliat... Pagliaccio Un paliaccio No, so, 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 paliasso Sono un paliaccio No, so, so, paliasso Pagliasso Ah, pagliasso Mentre guida, mi faccia il pagliaccio che guida Sono il pagliasso che guida Sono un pagliasso, ah, come mi diverto Scende dalla macchina e prende un calcio in faccia da un cavallo Gomma bucata Mamma mia, adesso è bucata la gomma Questa va a ballare il sabato sera, ragazzi, sono sconvolto Pronti con il calcio del cavallo e... Di colpo si trasforma in zombie E lo zoccolo del cavallo le inocula e il virus zumbante Quindi lei adesso si rialza e mi fa solo il pagliasso Ma che trama è? Allora, vorrei che lei mi facesse lo zombie vegano Poi nota la banana e comincia BANANA Cercando di afferrarla ma con un movimento molto lento perché lo zombo è Sono lo zombie vegano BANANA BANANA, BANANA Ho fame Ho fame Ma che scena è? Lo mangio tutto Avanti tutto Sono lo zombie vegano Sono lo zombie vegano Andiamo, veniamo di vai Ci hanno raggiunto due attori del cast Quale facciamo? Quella del taxi Quando lui dice BAM Voi venite freddati da un cecchino Adesso vi rialzate zombe Signora, siamo su Italia 1 È uno scherzo Brava signora È il pagliasso signore, il pagliasso Grazie a tutti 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 Grazie a tutti